Lezione 1. Selezione di piatti piccanti. Ho già cenato in questo locale e la qualità dei loro piatti d'autore è eccezionale. Ho sentito dire che il piatto a base di pepe di Sichuan è molto piccante. Credi che mi piacerà? È piuttosto piccante, lo apprezzerete sicuramente se amate i sapori complessi e intensi. Allora ci proverò. Hai altri suggerimenti per gli antipasti? I ravioli al tartufo stanno suscitando grande interesse e sono diventati uno dei piatti più apprezzati dai critici gastronomici locali. È controverso se le ricette tradizionali debbano essere modificate con ingredienti così costosi e moderni. Credo che l'innovazione culinaria sia essenziale per l'evoluzione di un'esperienza gastronomica di livello veramente mondiale. Chiederò anche una teiera di tè al gelsomino per contrastare il calore della portata principale. È una scelta molto saggia, il tè offre un contrasto rinfrescante all'intensità delle spezie. Pensi che dovremmo ordinare anche il branzino al vapore da condividere come alternativa più leggera? Il branzino viene preparato con zenzero e cipollotti, che conferiranno un equilibrio di sapori delicato e gustoso. Non vedo l'ora di assaporare una gamma così diversificata di sapori in un'unica seduta. Anche la presentazione dei piatti è un elemento fondamentale dell'esperienza estetica complessiva. Ho notato che l'arredamento del ristorante riflette un tema molto sofisticato e moderno. Crea un'atmosfera perfettamente adatta a una serata di conversazione formale e memorabile. Prenderò nota dei nomi di questi piatti in modo da poterli consigliare ai miei colleghi. Sono lieto che siate aperti a esplorare sapori nuovi e stimolanti durante la nostra cena. È sempre un piacere ampliare i miei orizzonti culinari sotto la vostra guida esperta e attenta. Farò un cenno al cameriere in modo che possiamo ordinare e iniziare a mangiare. Lezione 2. Consigli per i genitori. Mi capita spesso di riflettere sulla profonda influenza che i miei genitori hanno avuto sulla mia etica professionale. Cerco di vivere secondo gli standard che lei ha stabilito per me, per tutta la mia vita. Bisogna sempre seguire i consigli dei propri genitori, anche se sembrano tradizionali o superati. Tra i miei coetanei si sta diffondendo l'idea che sia necessario intraprendere un percorso completamente indipendente dalla famiglia. Sebbene l'indipendenza sia fondamentale, la saggezza delle generazioni precedenti rappresenta una risorsa controversa ma preziosa. Si parla molto di successo fatto da sé, ma credo che siamo tutti il prodotto della nostra educazione e del sostegno ricevuto. Ho imparato che la resilienza è una qualità che spesso ci viene trasmessa da coloro che ci hanno cresciuto con cura. Ritenete che abbiamo l'obbligo morale di trasmettere questi valori alla prossima generazione? È il modo più efficace per garantire la continuità di una società stabile e basata su principi. Ricorderò sempre l'importanza dell'integrità e del duro lavoro che mio padre mi ha sempre trasmesso. Queste sono le qualità fondamentali che ti distingueranno in qualsiasi ambiente professionale tu scelga. Sono grato di aver avuto l'opportunità di discutere di queste questioni personali in un ambiente così tranquillo. Un ambiente tranquillo permette di raggiungere un livello di sincerità che spesso si perde nella frenesia della vita quotidiana. Scriverò una lettera a mia madre stasera per esprimerle la mia gratitudine per il suo costante sostegno. Si tratta di un gesto davvero premuroso che senza dubbio conserverà con affetto per molti anni a venire. Spero di poter offrire lo stesso livello di incoraggiamento agli altri nel corso della mia carriera. La tua empatia e la tua dedizione avranno sicuramente un impatto positivo su chiunque incontrerai.
Ora sono pronto a riprendere gli studi, sentendomi molto più sereno e motivato di prima. Continuiamo il nostro lavoro con la consapevolezza che i nostri sforzi sono supportati da solide fondamenta. Lezione 3. Osservazione celeste. È straordinario constatare come la nostra comprensione del cosmo si sia evoluta nel corso dei secoli. Tutti gli altri pianeti erano stati visibili a persone curiose per molte migliaia di anni prima dell'invenzione dei telescopi. Tuttavia, la scoperta dei lontani giganti di ghiaccio ha richiesto lo sviluppo di strumenti ottici avanzati. Si registra un crescente interesse per la possibilità di colonizzazione umana della superficie marziana. L'industria spaziale privata è circondata da grande clamore, ma le implicazioni etiche rimangono un argomento controverso. Credo che le conoscenze scientifiche che ricaviamo dall'esplorazione spaziale giustifichino il considerevole investimento finanziario. Dobbiamo dare priorità alla salvaguardia del nostro pianeta, mentre esploriamo le possibilità offerte da altri. Credi che nel corso della nostra vita troveremo prove di vita microbica all'interno del nostro sistema solare? Le prossime missioni verso le lune ghiacciate di Giove offrono l'opportunità più promettente per una simile scoperta. Integrerò la mia ricerca nella composizione atmosferica degli esopianeti in orbita attorno a stelle distanti. Si tratta di un campo molto impegnativo che richiederà una profonda conoscenza dell'analisi spettroscopica. Sono entusiasta di contribuire alla nostra comprensione collettiva dell'origine e dell'evoluzione dell'universo. La ricerca della verità scientifica è un'impresa nobile che richiede pazienza e rigorosa disciplina. Trovo che l'immensità dello spazio sia allo stesso tempo intimidatoria e incredibilmente stimolante. Serve a ricordarci la natura unica e fragile della nostra esistenza qui sulla Terra. Continuerò a studiare i dati delle ultime osservazioni satellitari durante tutto il fine settimana. Vi fornirò i codici di accesso al cluster di calcolo ad alte prestazioni dell'università. Grazie, John. Sono onorato di avere l'opportunità di lavorare con una tecnologia così sofisticata. È un piacere per me sostenere la prossima generazione di scienziati nel loro impegno a spingere oltre i confini della conoscenza. Lezione 4. Come mantenere alta la motivazione. Ho notato che ultimamente la tua prestazione durante le sessioni mattutine è stata eccezionalmente costante. Capisco cosa intendi, tuttavia, hai qualche consiglio per rimanere motivati quando i progressi sembrano lenti? È fondamentale fissare piccoli obiettivi graduali piuttosto che concentrarsi esclusivamente sul risultato finale della stagione. Si sta diffondendo una filosofia che enfatizza l'aspetto mentale tanto quanto quello della forza fisica. Si parla molto di integratori costosi, ma credo che la disciplina e una corretta alimentazione siano le vere chiavi del successo. È controverso se gli atleti d'élite debbano utilizzare la tecnologia per monitorare ogni aspetto della loro biologia. Credo che i dati possano essere utili se utilizzati per prevenire il sovrallenamento e i potenziali infortuni. Cercherò di visualizzare il mio successo prima di ogni sessione di allenamento per migliorare la mia concentrazione mentale. La visualizzazione è uno strumento molto potente che molti atleti professionisti utilizzano per raggiungere prestazioni di alto livello. Pensi che dovrei aumentare l'intensità dei miei allenamenti man mano che si avvicina la data della gara? Seguiremo una fase di scarico strutturata per garantire che tu sia completamente riposato ed esplosivo il giorno della gara. Vi ringrazio per la vostra preziosa guida. Ha notevolmente migliorato la mia fiducia nelle mie capacità. La fiducia in se stessi è una componente fondamentale del successo, che si costruisce con il duro lavoro e la preparazione.
Manterrò un orario di sonno rigoroso per garantire al mio corpo il tempo necessario per recuperare. Il recupero è importante quanto l'allenamento stesso per lo sviluppo della massa muscolare magra e della resistenza. Non vedo l'ora di rappresentare la nostra università ai campionati regionali il mese prossimo. La tua dedizione è un ottimo esempio per tutti gli altri studenti atleti del dipartimento. Sono pronto ad affrontare l'ultima serie del pomeriggio con un rinnovato senso di determinazione. Monitorerò attentamente la tua tecnica per assicurarmi che la tua postura rimanga impeccabile durante tutto l'esercizio. Lezione 5. Pranzo formale. Il menù di questa sera è stato attentamente studiato per esaltare il meglio delle tradizioni culinarie regionali. Sembra delizioso. Prenderò l'anatra arrosto con glassa al miele e verdure di stagione. Ottima scelta, e per lei, signore, le consiglierei l'agnello in crosta di erbe aromatiche come alternativa raffinata. Ho notato che il galateo a tavola è un argomento di tendenza nei seminari di formazione professionale. Si parla molto del pranzo di lavoro, ma una cena formale è un contesto controverso per alcuni. Credo che un pasto condiviso sia un'ottima opportunità per costruire relazioni professionali solide e durature. È fondamentale mantenere una conversazione educata e piacevole, rispettando al contempo le regole del galateo. Sfrutterò questa opportunità per mettere in pratica le mie capacità di networking con i soci senior del vostro studio. Rimarranno colpiti dalla tua disinvoltura e dalla tua capacità di discutere argomenti complessi con tanta chiarezza. Pensi che dovrei chiedere informazioni anche sulla selezione di dessert prima di finalizzare l'ordine? Di solito è più opportuno aspettare che la portata principale sia stata sparecchiata prima di parlare del dessert. Grazie per il consiglio. Sto ancora imparando le sfumature di questi ambienti sociali altamente formali. L'esperienza è la migliore maestra, e tu stai già dimostrando una naturale disinvoltura nelle interazioni sociali. Attendo con interesse il discorso principale che verrà pronunciato dopo la cena. Il relatore è un esperto di fama mondiale in materia di diritto internazionale, le cui considerazioni sono molto attese. Prenderò appunti in modo discreto sul mio dispositivo digitale da condividere in seguito con il mio gruppo di studio. Si prega di assicurarsi che il proprio dispositivo non distragga gli altri ospiti dalla cerimonia. Terrò ben presente questo aspetto. Desidero partecipare a questo evento in modo rispettoso e attento. Sono certo che questa serata vi offrirà molti spunti preziosi per la vostra futura carriera. Lezione 6. Consapevolezza finanziaria. Ho completato l'analisi delle nostre spese relative al mese scorso. Ci sono state molte spese impreviste quando avete iniziato a monitorare le nostre spese quotidiane? Assolutamente, mi sono reso conto che spendevo una somma considerevole in piccole transazioni ricorrenti. Si sta diffondendo la convinzione che i piccoli lussi quotidiani non influiscano sulla stabilità finanziaria a lungo termine. Si tratta di una prospettiva controversa, poiché questi costi minori spesso si accumulano fino a raggiungere somme considerevoli. Ho scoperto che le mie frequenti visite alla pasticceria artigianale si sono rivelate molto più costose di quanto avessi previsto. Si parla molto del fattore latte, ma i dati suggeriscono che si tratti di un fenomeno molto reale. Mi impegnerò a preparare il caffè a casa per ridurre queste inutili dispersioni. Si tratta di una decisione prudente che ci permetterà di riallocare quei fondi al nostro conto di risparmio per i viaggi. Ritenete che l'utilizzo di un'applicazione digitale sia il modo più efficace per monitorare il nostro budget? Fornisce una panoramica in tempo reale di gran lunga superiore ai metodi di registrazione manuale.
Sono rimasto sorpreso nel constatare quanto spendiamo per abbonamenti a servizi di streaming digitale che utilizziamo raramente. Dovremmo disdire i servizi che non apportano un valore costante alla nostra famiglia. Sono d'accordo, è meglio usare le nostre risorse in modo consapevole piuttosto che sprecarle. Aggiornerò i nostri obiettivi finanziari sulla base di queste nuove informazioni questa sera. Ora che ho capito esattamente dove vanno a finire i nostri soldi, mi sento molto più sicura. La consapevolezza è il primo passo verso il raggiungimento dell'indipendenza finanziaria che entrambi desideriamo. Non vedo l'ora di constatare un miglioramento nel nostro saldo di risparmio entro la fine del mese prossimo. Sono convinto che il nostro approccio disciplinato produrrà risultati eccellenti per il futuro. Lezione 7. Profondità delle informazioni. L'enorme quantità di dati disponibili oggi rende difficile rimanere veramente informati. Come si fa a scegliere quali notizie seguire con attenzione tra così tanti titoli concorrenti? Do priorità agli eventi che hanno significative implicazioni geopolitiche o conseguenze sociali a lungo termine. Si sta diffondendo un problema con i titoli a chiappa-clic che privilegiano la sensazione rispetto alla sostanza fattuale. È controverso se gli algoritmi dei social media siano benefici o dannosi per il dibattito pubblico. Si parla molto di giornalismo partecipativo, ma la verifica professionale rimane essenziale per garantirne l'accuratezza. Spesso confronto diverse fonti internazionali per garantire una prospettiva equilibrata e obiettiva. Ritieni che il giornalismo investigativo approfondito stia diventando una merce rara nel nostro mondo frenetico? Richiede risorse considerevoli, ma è fondamentale per responsabilizzare le istituzioni potenti. La mia ricerca si concentrerà sull'evoluzione dell'etica negli ambienti giornalistici digitali. Si tratta di un argomento di grande attualità, vista la proliferazione di disinformazione online. Trovo che leggere saggi di ampio respiro fornisca una comprensione molto più approfondita rispetto a brevi video. Spesso, quando questioni complesse vengono ridotte a brevi slogan a scopo di intrattenimento, si perde la profondità e la complessità. Spero di sviluppare un quadro di riferimento che aiuti gli studenti a distinguere tra fatti e opinioni. Il pensiero critico è l'abilità più importante che un moderno consumatore di informazioni possa possedere. Inizierò analizzando gli standard editoriali di alcune importanti pubblicazioni internazionali. Attendo con interesse di esaminare i vostri risultati, saranno molto utili per il nostro seminario. La sua esperienza sul campo fornisce un contesto necessario per i miei studi teorici. Il mio obiettivo è quello di formare una generazione di professionisti dei media più esigenti e informati. Lezione 8. Radici inventive. Molte persone ignorano le motivazioni personali che hanno portato all'invenzione del telefono. Ho letto che suo padre sviluppò dei metodi e lavorò con bambini sordomuti in Scozia. Anche Alexander era interessato a questo lavoro, soprattutto perché sua madre soffriva di una grave perdita dell'udito. Nella ricerca storica si sta diffondendo la tendenza a sottolineare gli aspetti umanitari dei suoi primi esperimenti. Il suo desiderio di aiutare i non udenti è stato un aspetto controverso ma al tempo stesso una forza trainante nella sua carriera scientifica. Si parla molto della sua rivalità con altri inventori, ma l'influenza della sua famiglia fu profonda. Credi che le avversità personali siano spesso il principale catalizzatore di importanti scoperte scientifiche? Offre senza dubbio una prospettiva unica e un profondo senso di scopo al ricercatore. Ha dedicato molti anni allo studio della meccanica del linguaggio e della trasmissione delle onde sonore.
Trovo la sua trasformazione da insegnante per sordi a inventore di fama mondiale davvero stimolante. I suoi appunti di laboratorio rivelano un uomo ossessionato dall'idea di rendere il mondo più connesso. Esaminerò come i suoi primi studi linguistici abbiano influenzato i suoi successivi progetti tecnici. Scoprirete che la sua comprensione del linguaggio visibile è stata fondamentale per le sue innovazioni in campo elettronico. È un esempio straordinario di come diversi campi di studio possano intersecarsi per creare qualcosa di nuovo. Dobbiamo ricordare che dietro ogni grande invenzione si cela una storia profondamente umana. Non vedo l'ora di scrivere la mia tesi sull'intersezione tra linguistica e tecnologia del XIX secolo. Vi fornirò l'accesso alle lettere d'archivio che Bell scrisse alla sua famiglia durante quel periodo. Grazie, queste fonti primarie forniranno una visione preziosa del suo carattere e delle sue motivazioni. Credo che la tua ricerca farà nuova luce su un capitolo molto importante della nostra storia tecnologica. Lezione 9. Alloggi economici. Non vedo l'ora di iniziare la nostra esplorazione dei quartieri nascosti di questa antica città. È un'ottima idea. Soggiornare in alloggi economici permette di incontrare altri viaggiatori. Ho notato una crescente preferenza per gli ostelli tra i viaggiatori d'affari in cerca di interazione sociale. Si parla molto degli hotel di lusso, ma trovo che l'atmosfera conviviale di una pensione sia più autentica. È controverso se i permessi di soggiorno a basso costo offrano una sicurezza sufficiente per le costose attrezzature fotografiche. Dobbiamo essere diligenti nell'utilizzare gli armadietti a disposizione e nel prestare attenzione a ciò che ci circonda. Ho trovato una piccola pensione situata nel quartiere degli Artigiani che ha ottime recensioni. Soggiornare in un luogo del genere ci permetterà di conoscere molto più a fondo lo stile di vita locale. Ritieni che risparmiare sull'alloggio ci permetterà di investire di più nella ristorazione tradizionale? Preferirei destinare le nostre risorse a una visita guidata di alta qualità del Museo Nazionale. Si tratta di un compromesso saggio, il valore educativo di una guida professionale giustifica la spesa. Confermerò la nostra prenotazione per la camerata condivisa per le prossime 3 notti. Vi preghiamo di assicurarvi che la struttura offra una connessione internet ad alta velocità, in modo da poter documentare il nostro Ho viaggio. già controllato e offrono l'accesso Wi-Fi gratuito nelle aree comuni. Eccellente, non vedo l'ora di scambiare storie con viaggiatori provenienti da tutto il mondo. È la varietà di prospettive che incontriamo a rendere i viaggi internazionali così gratificanti. Mi occuperò io della navigazione verso l'ostello, mentre tu monitorerai gli aggiornamenti meteo locali. Sono pronto a iniziare questa avventura. Dirigiamoci verso la porta antica della città. Scopriremo che le esperienze più memorabili si trovano spesso nei luoghi più modesti. Lezione 10. Presenza virtuale. I più recenti progressi nel campo del feedback aptico hanno rivoluzionato il modo in cui viviamo gli ambienti digitali. Riesco a sentire tutto quello che dicono. È assolutamente come essere nella stessa stanza con la persona. Stai sperimentando il fenomeno di tendenza della o telepresenza spaziale, che simula la prossimità fisica. Si parla molto del metaverso, ma ciò che mi interessa è la sua effettiva utilità per il mondo degli affari. È oggetto di dibattito se le riunioni virtuali riusciranno mai a sostituire completamente la necessità di uffici aziendali fisici. Credo che per i team globali, questo livello di immersione rappresenti un miglioramento significativo rispetto alle videochiamate standard.
Avverti qualche fastidio fisico o mal di mare mentre ti muovi nella sala riunioni virtuale. La frequenza dei fotogrammi è talmente elevata che la transizione risulta del tutto naturale e fluida ai miei sensi. Vi mostrerò come manipolare modelli tridimensionali durante una sessione collaborativa. Ciò sarebbe incredibilmente utile per i nostri architetti che lavorano a progetti in diversi continenti. Consente regolazioni in tempo reale e una prospettiva condivisa che prima era impossibile. Sono rimasto colpito dalla chiarezza dell'audio. Contribuisce davvero a rendere l'interazione più realistica. Ci impegniamo affinché la tecnologia diventi più accessibile e conveniente anche per le piccole imprese. Preparerò una relazione per la mia organizzazione sui vantaggi derivanti dall'integrazione di questi strumenti nel nostro flusso di lavoro. Ciò contribuirà sicuramente a ridurre l'impronta di carbonio associata ai viaggi internazionali dei dirigenti. Non vedo l'ora di scoprire come reagiranno i nostri clienti al nostro primo seminario virtuale il mese prossimo. Forniremo una formazione completa per garantire che tutti si sentano a proprio agio nello spazio digitale. Grazie per questa dimostrazione. Ha completamente cambiato la mia prospettiva sulla collaborazione a distanza. È l'inizio di una nuova era nella comunicazione umana e sono felice che tu ne faccia parte. Lezione 11. Protocolli di checkout. Comprendo che il suo programma professionale abbia subito un cambiamento inaspettato e significativo. Speravo di poter occupare la stanza fino alle 15 perché devo partecipare a un'importantissima teleconferenza. Mi scuso, ma l'orario limite per il checkout senza supplemento è tassativamente le 12. Si sta diffondendo tra gli hotel di lusso una politica che offre maggiore flessibilità ai clienti aziendali più fedeli? È una questione controversa, ma dobbiamo preparare la suite per un ospite che arriverà nel primo pomeriggio. Si parla molto del movimento soggiorno flessibile, ma ritengo che le esigenze operative abbiano la precedenza. Posso offrirti l'utilizzo del nostro business center privato, dotato di connessione internet ad alta velocità. Sarebbe un'alternativa valida. Potrò effettuare la videochiamata in un ambiente tranquillo? Disponiamo di cabine insonorizzate e progettate specificamente per comunicazioni professionali riservate. Avrò inoltre bisogno di assistenza per il deposito dei miei bagagli fino alla mia partenza di questa sera. Il nostro concierge custodirà i vostri oggetti in modo sicuro e vi fornirà immediatamente una ricevuta di rimborso. Pensi che potrei avere accesso anche al centro fitness mentre aspetto il mio volo? Le concederò un pass temporaneo affinché possa utilizzare tutte le nostre strutture benessere. Apprezzo il vostro impegno nel venire incontro alle mie esigenze nonostante i vincoli imposti dagli orari dell'hotel. Il nostro obiettivo è garantire che il vostro soggiorno rimanga produttivo anche dopo aver lasciato la camera. Ora mi recherò al centro affari per prepararmi al mio prossimo impegno. Farò in modo che il concierge porti una selezione di bevande al vostro tavolo tra 30 minuti. Grazie per l'eccellente servizio. Tornerò sicuramente in questo hotel in futuro. È stato un piacere assisterla, le auguro una teleconferenza di grande successo e produttività. Lezione 12. La resilienza letteraria. Ho sempre creduto che la letteratura abbia il potere di sostenerci nei momenti più difficili. Mi stavo guardando allo specchio, poi ho letto qualcosa della poetessa Audre Lorde, a cui era stato diagnosticato un cancro. Nei suoi scritti esplora spesso l'intersezione tra la lotta personale e il coraggio di esprimere la propria verità. Stavo per morire, scrisse,
e mi resi conto che il silenzio non mi avrebbe protetta. Si tratta di un'intuizione profonda, è un tema ricorrente nella psicologia moderna, quello di sottolineare il potere dell'espressione. È controverso quanto si debba condividere della propria salute personale in un ambiente professionale. Si parla molto di vulnerabilità nella leadership, ma la prospettiva di Lorde è molto più fondamentale. Trovo che le sue parole diano un senso di autonomia a coloro che si sentono emarginati o senza voce. Credi che leggere opere così crude e oneste possa aiutarti ad affrontare le tue difficoltà? Serve a ricordarci che le nostre paure sono universali e che il linguaggio può essere un ponte verso gli altri. Includerò una selezione dei suoi saggi nel nostro prossimo seminario sulla letteratura del cambiamento sociale. Mi interessa capire come la sua identità di poetessa abbia influenzato il suo attivismo durante il XX secolo. Per lei l'arte e l'impegno politico erano profondamente e indissolubilmente legati. Spero di scrivere la mia tesi finale sul tema del silenzio contrapposto alla parola nelle sue opere complete. Si tratta di un argomento molto complesso che richiederà un'attenta analisi del suo linguaggio metaforico. Inizierò la mia ricerca visitando il Dipartimento delle collezioni speciali per trovare i suoi manoscritti originali. Le fornirò una lettera di raccomandazione affinché possa accedere agli archivi riservati. Grazie, John, mi hai ispirato ad esplorare il potere della parola scritta con ancora maggiore profondità. Lo studio di queste voci coraggiose è essenziale per lo sviluppo della propria prospettiva intellettuale. Lezione 13. Il ragazzo dei giornali intelligente. È incoraggiante vedere che l'integrità e la prontezza di riflessi dei giovani vengono riconosciute. Ho letto del ragazzo dei giornali più bravo della mia città. C'è un ragazzo che ha appena ricevuto un premio per il suo impegno. Questo ragazzo ha notato una perdita di gas nell'abitazione di un'anziana residente mentre consegnava le notizie del mattino. Si sta diffondendo la convinzione che i giovani di oggi non siano altrettanto attenti e responsabili delle generazioni precedenti. Si tratta di uno stereotipo controverso, chiaramente smentito da tali eccezionali atti di servizio alla comunità. Si parla molto degli influencer adolescenti, ma il vero eroismo si cela spesso in queste azioni silenziose e quotidiane. Ha contattato immediatamente i servizi di emergenza ed è rimasto con il residente fino all'arrivo dei soccorsi. Ritenete che i giornali locali siano ancora un mezzo efficace per celebrare questi successi della comunità? Forniscono un senso di identità e di orgoglio che spesso si perde nella vastità dei media digitali globali. Scriverò una lettera al direttore per esprimere il mio sostegno al riconoscimento di questo giovane. È un gesto davvero premuroso, il feedback positivo incoraggia il mantenimento di standard così elevati. Trovo ammirevole il fatto che sia rimasto calmo e professionale durante una situazione così spaventosa. È una testimonianza del suo carattere e dei valori che la sua famiglia e la scuola gli hanno trasmesso. Sono lieto che il sindaco stia organizzando una cerimonia ufficiale per consegnargli una targa d'onore. Servirà da potente esempio per gli altri studenti del distretto, incoraggiandoli a seguire la propria bussola morale. Spero di incontrarlo un giorno e ringraziarlo personalmente per il servizio reso al nostro quartiere. Gli atti di gentilezza e di coraggio sono i fili che tengono insieme il tessuto della nostra società. Ricorderò questa storia ogni volta che mi sentirò scoraggiato riguardo al futuro della nostra comunità locale. Dobbiamo continuare a mettere in luce e celebrare l'eccellenza che ci circonda ogni giorno. Lezione 14. Richieste relative agli immobili. Ho selezionato una serie di immobili in linea con la natura innovativa della vostra azienda tecnologica.
Certamente, stai cercando qualcosa in una città in particolare o in una zona specifica del centro città? Attualmente mi sto concentrando sul distretto tecnologico, dove si registra una crescita costante degli spazi di lavoro collaborativi. Si parla molto di edifici verdi, ma a me interessa di più la qualità dell'infrastruttura digitale. È oggetto di dibattito se gli uffici open space siano altrettanto produttivi quanto le strutture adibite a uffici privati più tradizionali. Credo che un ambiente flessibile sia essenziale per promuovere la creatività all'interno del mio team di ingegneri. Vi fornirò un dettaglio completo della metratura e dei costi mensili delle utenze. Pensi che potremmo negoziare un contratto di locazione più lungo in cambio di una riduzione del deposito cauzionale iniziale? Discuterò la proposta con il proprietario. Di solito sono disponibili a questo tipo di accordi con aziende affidabili. Mi interessa anche la vicinanza dell'edificio ai mezzi di trasporto pubblici per i miei dipendenti. Questo sito in particolare si trova a 5 minuti a piedi dalla stazione ferroviaria metropolitana centrale. Si tratta di un vantaggio significativo che ci aiuterà ad attrarre e a trattenere i migliori talenti della regione. Verificherò inoltre la disponibilità di parcheggi custoditi per coloro che preferiscono recarsi al lavoro in auto. Lo apprezzerei molto. Voglio assicurarmi che tutti i membri del mio team sentano che le loro esigenze vengono prese in considerazione. Dobbiamo assicurarci che il contratto di locazione includa una clausola per l'espansione futura, in linea con la crescita della vostra azienda. Sono molto ottimista riguardo alle nostre prospettive e desidero uno spazio che possa evolversi di pari passo con il nostro successo. Organizzerò per voi una visita di persona alle 3 località che ritengo più promettenti giovedì mattina. Non vedo l'ora di valutare di persona la luce naturale e l'atmosfera generale degli immobili. Scegliere l'ambiente giusto è una decisione cruciale che definirà l'atmosfera dell'intera organizzazione. Lezione 15. Responsabilità etica. Le narrazioni antiche spesso contengono gli insegnamenti più profondi riguardo ai nostri obblighi morali verso gli altri. Il nostro obiettivo è chiaro. Quando vedremo quel viaggiatore ferito sulla strada per Gerico, non passeremo oltre. Nella filosofia contemporanea si sta diffondendo la discussione sull'effetto spettatore e su come superarlo. L'idea di altruismo efficace è oggetto di grande clamore, ma il principio cardine rimane un tema controverso e dibattuto. È controverso se si debba dare priorità a chi ci è vicino o se si debba mantenere un uguale dovere verso tutta l'umanità. Credo che l'empatia non debba essere limitata da confini geografici o differenze culturali. Credi che l'era digitale abbia reso più facile o più difficile praticare la vera compassione? Sebbene a livello globale si assista a una crescente sofferenza, l'enorme entità del problema può talvolta generare un senso di affaticamento emotivo. Dobbiamo mantenere la nostra sensibilità e riconoscere la dignità intrinseca di ogni individuo che incontriamo. Integrerò la mia ricerca su come l'educazione etica possa incoraggiare comportamenti sociali più proattivi. Si tratta di un obiettivo molto nobile che ha il potenziale di influenzare lo sviluppo delle future politiche sociali. Trovo che la storia del Samaritano sia un potente promemoria del fatto che il nostro prossimo è chiunque si trovi nel bisogno. Ci vuole coraggio per fermarsi e aiutare qualcuno quando il resto della società sceglie di voltare lo sguardo dall'altra parte. Mi interessa capire come le diverse culture interpretano questa specifica parabola nel corso della loro storia. Scoprirai che il tema dello sconosciuto che aiuta è un elemento universale presente in molte tradizioni morali. Spero di integrare queste prospettive interculturali nella mia presentazione finale per il corso.
Vi fornirò un elenco di commentari storici che esplorano l'impatto sociologico della storia. Grazie, sono ansioso di scoprire come queste antiche verità possano essere applicate alle sfide etiche dei nostri giorni. La vera saggezza risiede nella capacità di tradurre le nostre convinzioni morali in azioni coerenti e compassionevoli. Lezione 16. Unità della comunità. È davvero straordinario assistere alla presenza di così tante culture diverse riunite in un unico luogo. Eventi come questo uniscono le comunità, non è vero? Assolutamente, e ci aiuta a comprendere le prospettive uniche dei nostri vicini. Si sta diffondendo una tendenza a celebrare il patrimonio culturale attraverso il cibo e la musica locali. Si parla molto di globalizzazione, ma la forza delle comunità locali rimane una necessità controversa. Credo che il rispetto reciproco sia il fondamento su cui si costruisce una società stabile. Pensi che la tecnologia abbia facilitato la connessione tra persone di culture diverse? Sebbene le piattaforme digitali offrano accesso, i festival fisici come questo creano un legame molto più profondo. Registrerò i dati di partecipazione per dimostrare al Consiglio il successo di questa iniziativa. Ho notato che le giovani generazioni sono particolarmente entusiaste di partecipare oggi. Questo è un segnale positivo per il futuro del nostro quartiere e per la sua coesione sociale. Per mantenere vivo questo slancio, dovremmo valutare la possibilità di organizzare un evento simile anche in autunno. Discuterò tale proposta con il Consiglio di quartiere durante la nostra prossima assemblea formale. È fondamentale continuare a promuovere un ambiente in cui tutti si sentano accolti e valorizzati. Sono d'accordo, l'inclusività dovrebbe essere una caratteristica permanente della nostra amministrazione locale. Sono grato di avere l'opportunità di contribuire a un progetto così significativo insieme a voi. La vostra dedizione al reparto relazioni con gli ospiti è stata esemplare per tutta la giornata. Finirò di organizzare i moduli di feedback prima che inizi la cerimonia di chiusura stasera. Attendo con interesse di esaminare questi spunti per migliorare le nostre future iniziative a favore della comunità. Lezione 17. Salute dentale. Sono lieto di comunicarvi che la mia visita dentistica semestrale di oggi si è conclusa con successo. Ottima notizia! Il dentista ti ha informato se avevi delle carie? Ha confermato che non avevo carie, mi ha passato il filo interdentale e ha applicato del fluoro intorno ai denti. È in corso un dibattito sull'effettiva necessità di trattamenti al fluoro per gli adulti. Sebbene sia controversa in alcuni ambienti, la maggior parte dei professionisti ne sostiene i benefici protettivi. Si parla molto dei dentifrici al carbone naturale, eppure i metodi tradizionali sembrano più affidabili. Preferisco seguire le raccomandazioni basate su prove scientifiche fornite da un professionista abilitato. Con quale frequenza sostituisci lo spazzolino manuale per garantire un'igiene orale ottimale? Seguo il consiglio standard di sostituirlo ogni 3 mesi o dopo una malattia importante. Chiederò all'igienista dentale di mostrarmi la tecnica più efficace per usare il filo interdentale oggi stesso. Si tratta di un approccio molto proattivo, la prevenzione è di gran lunga più confortevole della chirurgia correttiva. Sto anche valutando la possibilità di sottopormi a un trattamento sbiancante professionale prima della cerimonia di laurea del mese prossimo. Prima di procedere, è consigliabile discutere con il dentista della potenziale sensibilità dello smalto dentale. Terrò sicuramente conto di questo aspetto per evitare qualsiasi inconveniente inutile. Un sorriso sano è un elemento fondamentale della propria immagine professionale e personale.
Ora che ho sentito parlare della tua esperienza positiva, mi sento molto più fiduciosa riguardo al mio appuntamento. Sono certo che i tuoi risultati saranno altrettanto favorevoli quanto i miei di stamattina. Mi recherò subito alla reception, dato che stanno chiamando il mio nome per l'appuntamento. La attenderò nella sala d'attesa fino al termine della sua consultazione. Lezione 18. Cambiamenti industriali. Il panorama dell'economia nazionale si è trasformato in modo significativo nel corso dell'ultimo secolo. Attualmente stiamo esaminando i settori del carbone, delle ferrovie e dell'acciaio durante il picco di produzione. È un dato sconcertante che l'industria siderurgica abbia perso oltre 1 milione di posti di lavoro da quell'epoca. È in corso un dibattito su come l'automazione continuerà ad avere un impatto sui settori del lavoro manuale. L'intelligenza artificiale suscita grande clamore, eppure il declino dell'industria pesante rimane un argomento politico controverso. Credo che i programmi di riqualificazione professionale siano essenziali per i lavoratori che perdono il lavoro a causa del progresso tecnologico. Ritieni che la transizione verso un'economia basata sui servizi sia sostenibile per la classe lavoratrice? Rappresenta una sfida significativa che richiede una revisione completa del nostro sistema educativo. Analizzerò i dati relativi alla chiusura degli stabilimenti produttivi locali nel nord. È interessante osservare come questi ex centri industriali stiano tentando di reinventarsi. Alcuni si sono trasformati con successo in centri per l'innovazione tecnologica e le energie rinnovabili. Nella mia tesi mi concentrerò sulle conseguenze sociali del declino del settore minerario del carbone. Ciò fornirà una prospettiva umana molto importante alla nostra ricerca economica più ampia. Spero di trovare fonti primarie che documentino la vita quotidiana degli operai della fabbrica. L'archivio universitario contiene diversi diari personali risalenti agli inizi del XX secolo che potrete consultare. Quei documenti saranno preziosissimi per ricostruire una narrazione autentica di quel periodo. Dobbiamo garantire che la nostra ricerca tenga conto sia dei dati economici sia dell'esperienza umana. Continuerò la mia revisione della letteratura fino alla chiusura della biblioteca per la sera. Vi aiuterò a sintetizzare questi diversi insiemi di dati in un'argomentazione accademica coerente. Lezione 19. Insegnanti formativi. Credo che gli educatori che incontriamo durante la nostra giovinezza determinino il nostro futuro percorso professionale. Qual è una domanda che poni per scoprire qual è l'insegnante preferito di qualcuno durante l'infanzia? Di solito chiedo quali qualità specifiche abbiano distinto quella persona dagli altri membri della facoltà. Si sta diffondendo una maggiore consapevolezza e apprezzamento per gli insegnanti che hanno dato priorità all'intelligenza emotiva rispetto alla memorizzazione meccanica. Si parla molto di apprendimento digitale, ma l'impatto di un mentore umano rimane oggetto di dibattito. Ricordo un insegnante di matematica che possedeva una straordinaria capacità di semplificare equazioni complesse. Quell'esperienza ha influenzato la tua decisione di intraprendere un percorso di studi scientifici? Ha certamente eliminato la paura dell'argomento, sostituendola con un senso di autentica curiosità. Ricorderò sempre il mio professore di storia che mi ha insegnato l'importanza del pensiero critico. È un dono straordinario quando un insegnante riesce a ispirare uno studente a pensare in modo indipendente. Ritieni che gli insegnanti moderni debbano affrontare maggiori difficoltà a causa della costante presenza di distrazioni digitali? Devono impegnarsi molto di più per coinvolgere gli studenti in un mondo in cui la gratificazione è immediata.
Credo che un insegnante capace di raccontare una storia avvincente riuscirà sempre a catturare l'attenzione della classe. Cercherò di integrare queste tecniche narrative nelle mie presentazioni il prossimo semestre. Questo si rivelerà un metodo molto efficace per comunicare la tua ricerca a un pubblico eterogeneo. Sono grato per le basi che la mia istruzione iniziale mi ha fornito per il successo che ho raggiunto oggi. Dovremmo valutare la possibilità di fare una donazione al fondo borse di studio dell'università in onore dei nostri mentori. È un suggerimento davvero nobile. Destinerò una parte dei miei risparmi a questa causa. Completerò le pratiche burocratiche per la donazione in modo che venga elaborata prima della fine dell'anno fiscale. Lezione 20. Attrezzatura da trekking. Dobbiamo assicurarci di essere adeguatamente preparati per il terreno impervio del Parco Nazionale. Credo che le scarpe da ginnastica siano migliori. Offrono un supporto maggiore rispetto alle scarpe casual per camminare a lungo. Tuttavia, per le salite ripide, gli scarponi da trekking specifici offrono una stabilità superiore alla caviglia. Dovremmo portare una giacca o un maglione per proteggerci dal fresco serale. Una giacca leggera e impermeabile è una scelta di tendenza per gli escursionisti che apprezzano la versatilità e la protezione. Si parla molto di attrezzature ultraleggere, ma sono preoccupato per la durata di tali materiali. È una decisione controversa se dare priorità al peso dello zaino o alla robustezza dell'attrezzatura. Sceglierò uno strato base traspirante per assicurarmi di rimanere asciutto e comodo. Pensi che dovremmo acquistare anche un paio di bastoncini da trekking per facilitare la discesa? Sarebbero molto utili per ridurre l'impatto sulle ginocchia durante i tratti più ripidi. Prima di finalizzare gli acquisti, controllerò nuovamente le previsioni del tempo locali. Non vedo l'ora di ammirare il panorama dalla cima della montagna. Sarà un'esperienza gratificante che giustificherà lo sforzo fisico necessario per raggiungere la vetta. Preparerò una quantità sufficiente di snack energetici e acqua potabile per il nostro viaggio. La sicurezza deve essere la nostra priorità assoluta, pertanto porteremo con noi anche un kit di pronto soccorso completo. Sono pronto a iniziare la salita non appena arriveremo all'inizio del sentiero sabato mattina. Dobbiamo ricordarci di seguire i principi del non lasciare traccia o per preservare l'ambiente. Sono d'accordo, dobbiamo proteggere la bellezza naturale della natura selvaggia affinché i visitatori futuri possano goderne. Mi recherò alla cassa per finalizzare l'acquisto dei nostri beni di prima necessità. Lezione 21. Pianificazione della cena. Vorrei che il nostro prossimo incontro fosse un'esperienza davvero memorabile per i nostri ospiti. Avete qualche suggerimento o consiglio? Innanzitutto, dovremmo decidere un tema per la vostra cena. Mi sto orientando verso un tema mediterraneo, concentrandomi su ingredienti freschi e specialità regionali. Si parla molto di gastronomia molecolare, ma trovo che i piatti tradizionali e sostanziosi siano più invitanti. La scelta tra una cena formale servita al tavolo o un buffet più informale è oggetto di dibattito. Un pasto consumato seduti a tavola permette una conversazione più strutturata e crea un'atmosfera più raffinata. Preparerò un menù di 3 portate che comprende un'insalata di stagione e un piatto principale tipico del locale. Dovremmo considerare anche le restrizioni alimentari dei nostri colleghi, come ad esempio l'intolleranza al glutine. Farò in modo che siano disponibili alternative di alta qualità per ogni ospite presente alla festa. Mi occuperò della gestione degli inviti e del monitoraggio delle risposte per garantire un conteggio preciso degli ospiti.
Si prega di informare tutti che l'evento inizierà puntualmente alle 7 di sera. Selezionerò inoltre una playlist di musica classica per creare un sottofondo delicato ed elegante. Ciò si integrerà perfettamente con l'ambiente formale che stiamo cercando di creare per i nostri amici. Pensi che dovremmo preparare anche un piccolo regalo o un souvenir da far portare a casa agli ospiti? Un biglietto scritto a mano o un piccolo dono artigianale sarebbero un gesto molto premuroso e personale. Non vedo l'ora di vedere come tutta la nostra pianificazione si concretizzerà la sera dell'evento. Le tue capacità organizzative sono essenziali per il successo di un'impresa domestica così complessa. Domani mattina andrò al mercato specializzato per procurarmi i prodotti biologici più freschi disponibili. Apprezzo la vostra dedizione, sono certo che sarà una serata eccezionale per tutti. Lezione 22. Tempo trascorso davanti allo schermo. Ho notato che trascorriamo una parte significativa della nostra serata interagendo con schermi digitali. Credo che dovremmo iniziare a ridurre il tempo che passiamo davanti agli schermi. È un'ottima idea, secondo me. Potremmo sostituire quelle ore con attività più significative come la lettura o una conversazione diretta. Sta crescendo la preoccupazione riguardo all'impatto della luce blu sulla qualità del nostro riposo notturno. Si parla molto dei ritiri di disintossicazione digitale, ma la disciplina quotidiana è un approccio più sostenibile. È oggetto di dibattito se i social media migliorino le nostre connessioni o se, al contrario, aumentino il nostro senso di isolamento. Trovo che un libro fisico permetta un livello di concentrazione e di coinvolgimento intellettuale più profondo. Designerò l'ora prima di andare a dormire come periodo senza dispositivi per tutta la nostra famiglia. Credi che proveremo una sensazione di astinenza se ci disconnettiamo così bruscamente? Inizialmente potrebbe essere difficile, ma i benefici a lungo termine per la nostra salute mentale sono innegabili. Metterò i nostri dispositivi mobili in un'altra stanza per eliminare la tentazione di controllare le notifiche. Potremmo anche riscoprire la gioia di giocare a giochi da tavolo o di dedicarci a hobby tradizionali. Sarebbe un modo meraviglioso per trascorrere il nostro tempo libero in modo più interattivo e sociale. Non vedo l'ora di godere della chiarezza e della tranquillità che la riduzione del rumore digitale mi offrirà. È importante essere padroni della nostra tecnologia, anziché lasciare che essa ci controlli. Inizierò disattivando tutte le notifiche non essenziali sui miei dispositivi professionali e personali questa sera. Questo rappresenta un primo passo molto concreto per riappropriarci del nostro tempo e della nostra capacità di concentrazione. Mi sento già più rilassato solo per aver deciso di dare priorità alle interazioni nel mondo reale. Sono convinto che questa nuova abitudine ci porterà a uno stile di vita più equilibrato e appagante. Lezione 23. Valutazioni di viaggio. Ho trovato una destinazione che offre una varietà di attrazioni storiche e ha ottime recensioni online. Vi è mai capitato di avere una brutta esperienza con un luogo che nelle pubblicità sembrava perfetto? Una volta ho visitato un resort che utilizzava fotografie ingannevoli per nascondere la mancanza di servizi moderni. Si sta diffondendo sempre più l'uso delle recensioni tra pari, ma a volte queste recensioni possono essere molto soggettive. Si parla molto dei luoghi instagrammabili, eppure l'esperienza reale è spesso controversa e deludente. È fondamentale confrontare le informazioni provenienti da diverse piattaforme per garantire l'accuratezza dei dati ricevuti. Indagherò sui feedback specifici riguardanti la sicurezza e la pulizia dei trasporti locali.
Pensi che dovremmo dare la priorità a un hotel situato in centro città o a uno più isolato? Una posizione centrale ci permetterà di visitare i principali siti senza perdere tempo in lunghi spostamenti. Verificherò inoltre se il personale ha una buona conoscenza della lingua inglese per facilitare la nostra comunicazione. Ciò renderebbe senza dubbio le nostre interazioni con il settore dei servizi locale molto più efficienti. Sono lieto che stiamo conducendo ricerche così approfondite prima di impegnare il budget per il viaggio. Un viaggio di successo è il risultato di una pianificazione meticolosa e di una valutazione realistica delle aspettative. Spero di trovare un equilibrio tra i luoghi di interesse più famosi e i quartieri più tranquilli e meno battuti della città. Il primo giorno ci avvarremo di una guida professionista per familiarizzare con la conformazione della città. Sembra una strategia sensata che ci aiuterà a muoverci nella zona con maggiore sicurezza. Ora che abbiamo raggiunto un accordo sull'itinerario definitivo, procederò alla prenotazione dei voli. Preparerò i bagagli questo fine settimana per essere sicuro di essere pronto per la partenza di venerdì prossimo. Non vedo l'ora di esplorare insieme una nuova cultura e il suo patrimonio storico unico. Lezione 24. Privacy digitale. Nell'era della raccolta pervasiva dei dati, proteggere le nostre informazioni personali è un compito imprescindibile. Comprendere le politiche sulla privacy della piattaforma è altrettanto utile. Credo che dobbiamo essere molto cauti. D'accordo. Dovremmo essere consapevoli di chi può visualizzare i nostri dati personali e di come vengono utilizzati dalle aziende. Si sta diffondendo una maggiore consapevolezza in merito alla vendita delle informazioni degli utenti a società pubblicitarie terze. Si parla molto dell'utilizzo di servizi gratuiti, ma spesso, in queste transazioni, il prodotto è l'utente stesso. È controverso se una privacy digitale totale sia effettivamente possibile in un mondo di dispositivi interconnessi. Possiamo ridurre significativamente il rischio utilizzando comunicazioni crittografate e password complesse e univoche. Mi consigliate di utilizzare un gestore di password per gestire il gran numero di account che possiedo? È il modo più efficace per mantenere un elevato livello di sicurezza senza il peso di dover memorizzare ogni dettaglio. Da oggi attiverò anche l'autenticazione a 2 fattori su tutti i miei profili accademici e finanziari. Ciò aggiunge un livello di protezione fondamentale, molto difficile da eludere per i soggetti non autorizzati. Sono preoccupato per la quantità di informazioni che ho condiviso sui social media in passato. È consigliabile effettuare una revisione completa dei propri post precedenti e rimuovere eventuali dettagli sensibili. Provvederò inoltre a modificare le mie impostazioni per garantire che solo i miei contatti confermati possano visualizzare la mia attività. La vigilanza è il prezzo della sicurezza in un contesto in continua evoluzione e caratterizzato da nuove minacce. Apprezzo i suoi preziosi consigli professionali. Ora che ho un piano chiaro mi sento molto più sicura. È un piacere per me aiutarvi a orientarvi tra le complessità del moderno ambiente digitale. Inizierò la verifica dei miei account digitali non appena avrò terminato questo compito universitario. Sarò a disposizione per rispondere a qualsiasi domanda tecnica che possa sorgere durante la verifica della sicurezza. Lezione 25. Il successo aziendale. Ho seguito con grande interesse professionale lo sviluppo della vostra nuova impresa. È lodevole, sono entusiasta di vedere anche la vostra attività prosperare nel prossimo anno. Grazie, in bocca al lupo per il lancio del vostro prossimo prodotto, perché credo che abbia un grande potenziale.
Si sta diffondendo una maggiore attenzione verso modelli di business sostenibili che privilegiano la responsabilità sociale rispetto al profitto. Si parla molto di start-up innovative e dirompenti, ma una solida base etica è una necessità controversa. Credo che l'onestà nei confronti dei propri clienti sia il fattore più importante per raggiungere il successo a lungo termine. Ritieni che la tua formazione universitaria ti abbia fornito le competenze pratiche necessarie per la leadership? Ha fornito il quadro teorico, ma l'esperienza pratica della gestione è molto più impegnativa. Vi presenterò alcuni miei colleghi che vantano una vasta esperienza nel settore della vendita al dettaglio. Sarebbe per me una splendida opportunità per imparare da coloro che hanno già avuto successo. IO Networking non si limita allo scambio di biglietti da visita, si tratta di costruire relazioni reciprocamente vantaggiose. Preparerò una breve presentazione che illustri la missione della mia azienda e i nostri piani di crescita futuri. Assicurati di sottolineare la proposta di valore unica che distingue la tua azienda dalla concorrenza. Sono molto motivato a lavorare sodo e a dare un contributo positivo all'economia locale attraverso il mio lavoro. Il tuo entusiasmo è contagioso e sarà sicuramente un catalizzatore per i tuoi successi futuri. Spero di poter offrire presto opportunità di lavoro ad altri giovani laureati della nostra comunità. Si tratta di un obiettivo molto ambizioso e nobile, che riflette il vostro impegno per il bene comune. Continuerò a perfezionare la mia strategia aziendale sulla base del feedback che ho ricevuto oggi da voi. Sono certo che la tua tenacia e la tua visione ti condurranno a un futuro professionale di grande successo.